fine. Alla fine il nostro Ulisse, stanco della situazione, radunò i capi e disse: forse c'è una soluzione. Ecco quale. Con impegno costruiscono un cavallo, alto, grande, tutto in legno, di color bruno e giallo. Il cavallo di Troia è ciucco come il mio ciuffo, il cavallo di Troia è ciucco come il mio ciuffo, il cavallo di Troia è ciuffo come il mio ciucco, il cavallo di Troia è ciuffo come il mio ciucco, fai sciallo divento mio. Poi lo lasciano lì, in dono, ai troiani assediati, ma nascosti dentro sono, con Ulisse, 30 armati. 15 uomini, 15 uomini e 40 teste di porco. 15 uomini, 15 uomini e 40 teste di porco. E l'esercito assediante finge di far partenza, però poi, poco distante, sta ad aspettare con pazienza. Il cavallo è trasportato dai troiani su in città. Ahi, che guai ha combinato quella loro ingenuità. Il cavallo di Troia è ciucco come il mio ciuffo, il cavallo di Troia è ciucco come il mio ciuffo, il cavallo di Troia è ciuffo come il mio ciucco, il cavallo di Troia è ciuffo come il mio ciucco. Nella notte, coi compagni, esce Ulisse dal bestione. Silenziosi come ragni vanno verso il muraglione. Per gli anni che tu hai preso nell'assedio, per gli anni tuoi che avanzano nel sole, sono io il mio minotauro, divoro chi arriva fino a me. E spalancano i portoni agli Achei fuori in attesa. Ormai sono i padroni della gran città sorpresa. Zara degli dei, madre degli eroi, zara degli dei, madre degli eroi, zara degli dei, la terra ti bacia, brucia troia, brucia troia, brucia troia, brucia troia, brucia troia, troia, brucia, brucia troia, troia, brucia, brucia troia, troia, brucia, brucia troia, come io brucio per te.